Una situazione familiare non serena, ma nulla poteva far presagire un epilogo così drammatico per i due coniugi trovati morti nella loro casa di Latisana. Lo racconta ai nostri microfoni il cognato. Vivevano molto soli, nella solitudine. Questo è quello che è accaduto purtroppo ed è terribile. Come ha saputo lei quello che era avvenuto qui? È da mio cognato che ha sposato la sorella di mia moglie, che anche lei è morta un po' di anni fa. Sgomento anche tra i residenti della zona, travolti da un evento di cronaca nera difficile da gestire. Sì, erano tranquilli, sì, gente tranquilla, insomma. Qualche bisticcio in casa se li ha tutti, ma d'altronde andavano d'accordo. Problema di solitudine forse. Sai, la vecchiaia fa brutti scherzi. Abito qua io, perché ho visto i carabinieri, tornando dietro, ho chiesto all'appuntato ai carabinieri cosa è successo, è qualcosa, dice. Dopo ho immaginato subito, insomma. Ed io abito lì. Sì, no, per me erano persone per bene, non si è mai sentito dire niente. Non aveva mai avuto segnali che potesse succedere qualcosa di strano? Non ci si frequentava, ci si salutava quando ci si incontrava, ma non di più. Ecco, però uscivano anche insieme. D'estate sì, magari qualche volta se li vedeva, ma non... no. L'omicidio-suicidio ha creato inoltre notevole sconforto in tutta la comunità di Latisana, come confermato dal sindaco Lanfranco Sette. Le forze dell'ordine stanno verificando i contorni di una vicenda che sta segnando la comunità, sto ricevendo chiamate e soprattutto manifestazioni di costernazione e di grande dispiacere. Purtroppo è accaduto un fatto che a volte si sente nella cronaca nazionale, cercheremo di dare supporto a chi necessita per quanto è accaduto. In una famiglia perfettamente normale e al momento in questo preciso istante non abbiamo elementi da poter riferire anche per opportuna privacy, però quello che può essere detto appunto è che non vi erano procedimenti in essere, insomma.